Sermoneta Sermoneta Benvenuti a Sermoneta Sai, devi mettermi io qua, tu là e Marco là, dai Sai che figa la foto? Vai Vieni i ciccioli Oh, sta arrivando il briaco Già, ma mi aveva un piccolo Oh, sta arrivando il briaco Oh, sta arrivando il briaco Parisetta Maria Vergine Ottimo Oh Cuccio Que basta Ci sono state Guardate, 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 guardate Non c'è, guardate Guardate Guardate, guardate Ma stiamo a fare video Ma non mi hai dato andato Sì Guardate Ma che m'icino Ma che è una buracca? come non è la cosa che tu prendi anche la tessita ma non è la cosa io mi lascio a me per questo video di famotolo è ricolari dai paro questo foto la faccio, devo entrare per il video però no stai facendo il video una fregna tu non la faccio tanto, sei l'unico scuro non do più come la vita dark dark questa è la luce del paradiso converti però ritornavo dai, non le dava al corris il pazzo, il pazzo andiamo a guardare grazie perciò lì bravo grazie grazie grazie